Gli anni d'oro del grande real, gli anni di Epidaze e di Talval, gli anni delle mese compagnie, gli anni il motorino sempre in due, gli anni di che belli erano i film, gli anni dei Roy Rogers come Gis, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo si alquino. Grazie all'occhio